Sì, non lo so Tanti la strada da davanti X mode Subaru Subaru E ti cattacano con la mano Cabrio Voi non lo so Cabrio Voi non lo so Fa anche lei sai Volevo dire questa cosa Non si ama perfettamente la cosa Vai piano, non andare troppo a sinistra Stai più su la destra Fai piuttosto molto al giù Abbiamo X mode ai sai da ti Super RUX mode ai sai da Sì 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 Vamos a trovare la monta Scella Scella Super RUX Super RUX Jakonese Comunica Prod abandoned GAPO just B DRUX È Ho Sì Vai Vai Ciao! A la parte? A la parte? Non si senti a la parte? S'il vous plait a la parte? Oh! C'est perfetto! C'est perfetto! Il se trouve la... La Nissan! La Nissan X-Terry La voiture Avec le Poitou Poitou A qui a gauche? A la gauche? A la gauche? Un procuro A la gauche? Et